Ciao a tutti ragazzi e bentornati nel mio canale. Oggi upgraderemo la RAM ad un Lenovo V110. Per fare ciò vi serve un cacciavite con punta Philips VPH0 con cui andremo a svitare le 12 viti che tengono il coperchio posteriore più la vite che fissa il masterizzatore. Una volta svitate le viti estraiamo il masterizzatore. Adesso dobbiamo esercitare una leggera pressione tra il coperchio posteriore e quello superiore. Per fare leva io sto utilizzando una vecchia tessera SIM. Mi raccomando, questa è la parte più delicata di tutto il lavoro, quindi aprite il coperchio molto lentamente senza forzare e continuate a sganciare i vari ganci utilizzando la card. Ok, coperchio tolto, adesso alziamo questa spugnetta che serve a coprire ed isolare lo slot della RAM ed andiamo a inserire la nuova RAM. Io ne ho aggiunta una da 4 GB della Crucial, in modo da portare il totale della RAM a 8 GB. Verifichiamo il giusto verso della piedinatura, dopodiché spingiamo la RAM dentro lo slot mantenendo un angolo di pochi gradi. Dopodiché spingiamo verso il basso, vediamo che i due fermi si siano posizionati al posto giusto, ricopriamo la nuova RAM con la spugnetta e richiudiamo il tutto. Durante la chiusura del coperchio posteriore spingete per esercitare una leggera pressione su tutto il perimetro del coperchio posteriore in modo da far scattare i ganci, sentirete dei piccoli clic di volta in volta. Adesso riavvitiamo tutto ed inseriamo il masterizzatore. Ok, notebook assemblato, non ci resta che provarlo. Se siete alla vostra prima accensione vi consiglio di collegare l'alimentatore, pulsante power e dopodiché pulsante cance per accedere alla BIOS. E se tutto è stato fatto in modo corretto troverete la scritta totale memoria 8 GB. Ok ragazzi, lavoro completato, spero che vi sia stato utile, mi raccomando lasciate un like se il video vi è piaciuto e condividetelo con i vostri amici. Da Nico è tutto, alla prossima.